altezza era quando ha mollato? Solo se ho fatto partire la GoPro, scusa. Sì. Bastava chiedere. Ah, esatto, tu lo vedi. Sì, tra l'altro facendo questa cosa è migliorata la qualità dell'immagine. Sì? Sì. Adesso facciamo lo stable mode. Così magari vomiti anche meno. Questo sarebbe meglio. Fa una potenza razzo, tipo. Sì, quella sì. Cazzo, mi viene veramente da vomitare. Vai. Non faranno venire addosso per favore.
faceva. Ma Vabbè, è caduto verticale, ha battuto È rimbalzato in piedi. rimbalzato in piedi, Non esatto. stai cap- Zero.